Fate finita, stanno arrivando le frecce tricolori, io mi preparo a fare questo rumore, guardate E poi non c'ho più fiato Rifaccio passare gli aerei? Però dovete girarvi veramente, perché qualcuno mi guardava meglio, voi dovete far fine, sennò voi... Pronti? Passiamo, ecco ieri, u scusa sbagliate Ho fatto pianta Arriva l'aereo Io direi, ah scusa, aspetta, visto che mi è finito il fiato, il fonico mi dai un po' più di cane, sennò metteremo il roglie alla colla Vai Vai Puri motore in alicolore, passi Ciao Ciao